del gatto. E ho Uno, due, tre. Buonasera a tutti, eccoci qua e scusate che abbiamo saltato una settimana, ci siamo presi la vacanzina di Ferragosto e abbiamo fatto saltare via un video, ma l'abbiamo recuperato subito, abbiamo solo scalato di una settimana. Questa settimana cosa hai fatto di bello, Taki? ho verniciato il garage. Ma non è possibile che tu fai sempre questi lavori infami. No, ho verniciato una facciata e adesso mi manca l'altra perché ho dovuto sistemare, ho dovuto mettere del rasante, sistemare un po' di crepettine, non serie, però mi dava fastidio verniciare con le crepettine, no? Sai, crepettine. Quindi ti sei dimenticato che in realtà sei un intagliatore. Sì, ho fatto il carpentiere, diciamo. No, così non va bene. Allora, questa sera mi è venuto in mente di fare una puntata un po' estiva, visto per sopperire il fatto che il 15 non c'eravamo, facciamo finta che questa è la settimana clou del mese e parliamo un po' non lo so, vacanze legnose o progetti. Hai qualcosa in mente? Hai fatto qualcosa di bello? Allora, ho avuto stranamente l'influenza una settimana fa più o meno, dove avevo un sacco di cose da fare. Stai invecchiando ormai, sei del gatto. Dove avevo un sacco di cose da fare, quindi le ho posticipate e praticamente ho creato una scaffalatura per il laboratorio perché avevo troppa roba ammassata, no? Sai, il latte di impregnante, oli vari. E allora ho creato una scaffalatura dove ho messo tutto in ordine e c'è stato tutto. Ha rimesso a posto un po' il laboratorio. E invece Sì. in tagli come stai messo? Io Allora, di zero, non ho avuto più tempo neanche di sopravvivere. Quindi. Sto facendo delle prove per il video che uscirà a settembre, quindi tra poco, e però non svelo adesso niente. Però stavo pensando, visto che è estate, di provare a costruire, a fare dei ghiaccioli in legno. Wow, figata! Sì, sembra una minchiata, ma il lavoro che c'è dietro non lo è. È minuzioso. Bello! E questo qua andrà nel video? Nel video di settembre? Un altro? Questo no, perché devo ancora strutturarlo, devo ancora organizzarmi bene, non so ancora come organizzarmi. Quindi. Progetto estemporaneo. Sì, a parte che comunque servirà il traforo o il trapano, cioè servirebbe la fresatrice, però va bene anche il trapano. Per il manico, immagino. Sì, perché manico, come si chiama? Lo stecchetto del ghiacciolo. Perché pulendo qui lo studio ho trovato una scatola con dentro tutti degli stecchettini di ghiacciolo, ma non usati, sono quelli che si comprano per farli. Sì, nei reparti decoupage, quelle cose lì, capito? Dei negozi. E allora mi è venuta questa idea. Solo che andare a prendere la forma del ghiacciolo, che è una U allungata, diciamo. Sì, poi ci sono quelli un po' quadrati, insomma, però diciamo che nell'immaginario, dai, è sempre esatto. un po' arrotondato. Il ghiacciolo è così, no? E logicamente se noi andiamo a tagliarlo col traforo risulta spigoloso. Okay.
calcolando che, sì, beh, perché tu fai la forma del ghiacciolo, però dove vai a tagliare con la lama risulta un 90 gradi, giusto? Quindi, No, col traforo no, puoi fare tutte le linee che vuoi. sì, ma se tu lo guardi così, questo qua è diciamo, il pezzettino di legno del ghiacciolo. Se tu vai a tagliarlo qua, così, logicamente, se tu lo giri così, formi un angolo di 90 gradi col legno, capito? Vabbè, sì, poi ci passi di coltello, no? Esatto, però passandoci di coltello con quel legno che voglio utilizzare io, che è semplice abete, sono delle liste di abete, non viene molto bene perché si spacca. Si spacca. Quindi vado con la mola, la smerigliatrice, come ho fatto per la zucca. Sì, ma solo per tirargli via gli spigoli, quindi diciamo arrotondarlo un po'. Anche per togliere poi il filo che ti rimane. Esatto. Il famoso pelo del legno. Beh, però poi... l'idea figa, questa qua te la rubo, è troppo bella. Mi ha fatto venirti in mente di fare dei ghiaccioli. Mi è venuta in mente perché ho visto. Una volta pensa, Madonna, devo fare qualcosa di un ghiacciolo, perché no? È troppo bella. Stavo passeggiando per strada, stavo andando a bermi un caffè e ho visto una maglietta di questo ragazzo, ma che non conoscevo, proprio era un passante. E aveva su questo ghiacciolo arancio, che tra l'altro l'arancio è il mio colore preferito, no? Ma ha fatto un po' con i colori un po' vintage, presente, no? Sì, un po' più vecchio. Ho detto, secondo me questa potrebbe essere... Sì, è una grande idea. Ogni tanto io magari anche dal telefono vedo qualche foto che mi piace, che si potrebbe magari realizzare in una certa maniera, allora me la salvo. Sì, mi dici niente di nuovo, anch'io ho il telefono pieno di progetti mai fatti perché poi non ho tempo di farli, però sì, alle volte vedi qualcosa e ti viene subito in mente, no cavolo, questo qua potrei farlo di legno. E diciamo che comunque il ghiacciolo va a prendere un po' quello che è il carving, tra virgolette, e il fai da te, nel senso che... Sì, l'approccio che ci vuoi dare tu è quello, sì. Esatto, perché poi alla fine non è che lo stecchetto lo puoi incollare dietro il pezzettino di legno, devi metterlo all'interno, no? Sì. E quindi lì vai di trapano, si potrebbe utilizzare anche la fresatrice, ma con una fresa molto piccola che secondo me si fa molta fatica, perché su un pezzettino così quasi, capito? Pezzettino così si fa un po' fatica, quindi magari con una punta del 3 o anche del 2 fare tutti dei forellini a entrare 2-3 centimetri nel legno e incollarli sullo stecchetto. Bello, però ormai ti devi sbrigare perché tra un po' è finita l'estate. Ma difatti sul libretto delle idee, sul libricino lì che ho, è agosto 2025 c'è scritto. Ecco, ti sei già portato avanti. Bene. Sì. Quella lì mi sembra un progetto appetibile perché sono di quelli che in una giornata ce la puoi fare a farlo. Ma sì, ma penso che, cioè, volendo si possono fare anche dei, tra virgolette, gelati, nel senso... No, il ghiacciolo mi attira di più del gelato. Ma i gelati, quelli degli anni 90, quelli con tutte le spirali, sai, no? Sì, però non so perché il ghiacciolo in effetti mi ha colpito di più il mio immaginario che andare a cercare il gelato. Mi piace proprio l'idea di questa cosa piatta, bella. Sì, è semplice da fare, nel senso basta andare a ritagliare una dima con la carta e poi col traforo o con la sega nastro, però con la sega nastro secondo me si fa fatica perché la sega nastro ha una lama più spessa rispetto a quella del traforo. Certo. Quindi
si fa un po' fatica a fare la curva, mentre col traforo si fa più alla svelta. Bello, bello, bello. Sì. Io invece tempo zero, quest'estate è stata disastrosa per quanto riguarda aver tempo di intagliare. L'unica cosa che mi sono concessa è una passeggiata nel bosco a guardare le statue di legno di altri che sono stati così bravi da concludere. Ho fatto il video recentemente, poi magari lo allego qui. Mi è arrivata la mail. L'hai vista la notifica? L'hai guardato il video? Sì. Cioè, nel video io ovviamente non ho messo tutto ed è stato fatto alla mia maniera, però il posto è veramente bello, cioè per chi vuole fare un viaggetto e raggiungere il Piemonte non è neanche il solo percorso che si può fare, quindi è carino, interessante. E comunque sono tutti animali intagliati a motosega, veramente belli, veramente perfetti, alti come una persona. Sono interessanti anche da guardare per imparare. Comunque uno che dice, sai, devo imparare le dimensioni, devo imparare il 3D, secondo me andarli a vedere aiuta tantissimo, perché te lo vedi lì così bello, così grosso, che è più facile immaginarti come possa essere stato fatto. Beh, bello, mi è piaciuto, un bel Ma percorso. anche solo dico toccare proprio i, tra virgolette, lineamenti della struttura. Sì, infatti imparare quello che è stavano proprio dicendo bello. prima. Quello che stavano dicendo prima. Sì, è veramente bello perché non lo so, ti sembra tutto così naturale, no? Visto già bello che è fatto, ti viene da pensare, boh, dai, è una cavolata, si fa abbastanza presto. Poi in realtà quando tu hai il pezzo nelle mani, te lo giri un sacco di volte per arrivare a fare quell'espressione, quelle cose lì. E poi questo qua è una vecchia conoscenza che fa questi percorsi, e secondo me anche sta migliorando nel colorarli. Li ha colorati veramente, veramente bene, con proprio delle belle sfumature, veramente un bel lavoro. Il percorso poi è breve, quindi si fa facilmente, molto carino. Speriamo che la gente venga attirata, che vada a vederlo, così magari ne faranno altri e c'è più possibilità di andare in giro e di godersela un po' in mezzo al legno, che non è mai male. Cioè, bello il bosco, ma se c'è anche qualcosa di più da vedere, Beh, quello lì sicuramente. Poi per una persona a cui piace intagliare, a cui piace l'intaglio, andare a vedere sempre le opere, gli intagli degli altri è... Poi non so perché a me fa più effetto vederli così, forse perché è la tua tranquillità, è difficile che incontri qualcuno, anche se lo incontri non è che fai la coda per ogni statua, che mi piace di più vederlo così che in quei mercati o comunque quelle esposizioni fatte apposta, perché quelli attirano in effetti poi più gente e tu, non so, perdi un po'. Cioè, l'oggetto è sempre bellissimo, però il fatto di essere nella confusione, secondo me, non ti lascia proprio la cosa di godertelo, di guardarlo proprio bene, di fare anche proprio la foto dei particolari che ti interessano. Quindi, non so, la sto trovando una bellissima idea per valorizzare dei territori, perché poi comunque magari sono anche zone belle che meritano, ma essendo che sono solo boschi, è ovvio che un turista non sa magari dove andare, quindi con un valore del genere può essere una cosa interessante. Per fortuna adesso qualcuno lo stanno facendo. Accidenti, questa sera va tutto storto e ho perso il collegamento con Taki e non riesce più a rientrare nel programma dove stavamo registrando, e quindi concludo il video da sola, tanto il tempo era quasi scaduto, quindi lasciamo così il discorso un po' a metà, ma in realtà volevamo poi parlare un attimino magari di campeggio, di che cosa portarsi in vacanza per intagliare, queste cose qua, o se avete dei piccoli progetti, e boh, magari ne parleremo in un altro video, vediamo. Tanto per stasera è andata così, ragazzi, scusate.
non riusciamo tra l'altro a recuperare il tempo perduto e non riusciamo a girare un altro video, e quindi vi saluto io da parte di Taki e grazie di essere stati con noi anche questa sera, di aver fatto due chiacchiere, e spero che vi siate comunque divertiti o che se non altro avete passato questa volta pochi minuti e non è andata male come cosa, e questi pochi minuti insieme che vi siano comunque piaciuti, e ci farebbe piacere sapere cosa state facendo, come stanno andando le vostre vacanze, i vostri intagli di vacanza, se avete lasciato perdere di intagliare per dedicarvi a divertirvi, oppure se avete effettivamente continuato la vostra attività di intagliatori. I commenti, lo sapete, ci piacciono sempre, quindi vi aspettiamo e alla prossima, e speriamo che stavolta di avere meno problemi, se no mi tocca sempre parlare da sola e non sarà bello. Ciao a tutti, buona serata. Bye bye.